agli dèi chiedo la liberazione dalla presente pena, da questa vigilanza che di anno in anno a lungo dura. Compio questo dovere nel giaciglio che col suo abbraccio mi offre degli attriti il tetto solo, proprio come un cane. Imparai a conoscere la colta dei notturni astri, quei fulgini sovrani che l'inverno, l'estate, portano ai mortali, stelle che insigni stanno in mezzo a lei. La liberazione dalle mie pene giunga all'improvviso brillare della tenebra, del fuoco, apportatore di una buona novella. Salve, o fuoco, e la diurna luce nel mezzo della notte a me rivela e impone il sorgere di numerosi cori in arco. Come afferma il proverbio, l'aurora nasce dalla madre notte. Saprai lieta notizia che supera a birra la speranza. Gli argivi hanno preso la città di Priamo. Come dici? Non sono comprensibili i detti tuoi, perché io non posso credervi. Troia è possesso degli Achei! Non parlo in modo chiaro? Che fatto ne fa fede? Garanzia esiste di tutto questo? Esiste! Non abbia. Offri tu forse un trepido rispetto di fede alle visioni dei tuoi sogni?
ancora, in quale tempo la città è stata devastata? Te lo dico! Nella presente notte che ha generato questa diurna luce. E quale nunzio mai con tanta fretta potrebbe giungere? Il dio del fuoco! Subito, donna, le preghiere ai numi innalzerò, ma queste prove, come di nuovo tu esporrai, vorrei udire completamente. Travagliato
notturno errare dopo la battaglia in preda a fame, vengono sospinti verso i cibi che offre loro la città. Per chi partire doveva, per chi doveva partire, doveva partire. Su navi, chi mai chiamava così quell'Elena che sposa fu in mezzo alla guerra? La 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 la, essa proprio secondo il suo nome fu di navi distruggitrice, le di guerrieri distruggitrice, di città distrutta. Gitrice. Giusto rito, salutare prima Argo e gli dei di questa terra, i quali intervennero per farmi ritornare e ottenere la giusta pena dalla città di Priamo. Per questo successo agli dèi si deve tributare memore e grazia, poiché noi riuscimmo a far scontare il danno nostro dell'insolenza loro, e in causa di una donna quella città ridotta in polvere fu dalla belva argiva, creatura del cavallo. Saltando dentro le turrite mura, il leone spietato a sazietà leccò il sangue regale. Ora mi renderò nel mio palazzo e al focolare della casa mia per salutare in primo luogo
i numi che all'impresa mi fecero partire e in patria nuovamente mi condussero. La vittoria, poiché mi accompagnò finora, salda rimanga. Quando salpasti con l'armata dietro al miraggio di Elena, allora una immagine non bella ci facemmo di te, giacché sei stato ispiratore di furori di morte per guerrieri destinati a morire. Ora, invece, la tua figura non è il provvisorio fantasma del nostro desiderio, ma parte interna dei nostri sensi. E siamo simili a chi, con mente serena, può contemplare serenamente un'impresa dopo averla condotta felicemente al suo fine. Figlia di Leda, della casa mia, custode, il tuo discorso corrisponde proprio al tempo in cui assente fui. Infatti lo hai prolungato assai. Ma quella lode che mi spetta è giusto che sia un omaggio fatto da estranei. Inoltre non offrirmi un voluttuoso fasto come se una donna fossi. Drappi non stendere sul mio cammino per non destar l'invidia. A mio giudizio, se un mortale cammina sui mirabili tappeti, non manca una ragione per temere. Ti prego di onorarmi alla maniera di un uomo, non di un dio. Pur senza usare stoffe variopinte che lo sfregar dei piedi rende vivide, grida la fama. Il non aver pensieri ultracotanti è immenso dono di un dio. Chiamarsi deve dunque felice chi ha compiuto la sua vita in dilettoso benessere! Se in ogni evento posso aver fortuna in questo modo, grande è la mia fiducia. Rispondimi, peraltro, senza violare il tuo pensiero. Sappi che non annullerò il pensiero mio. Se fossi stato preso da paura, ai numi avresti fatto voto di compier questo rito. In piena coscienza, se altri mai, ho proclamato la mia decisione. Se Priamo fosse a tal trionfo giunto, cosa pensi che egli avrebbe fatto? Credo proprio che avrebbe posto il piede sui variopinti drappi. Non aver trepido rispetto innanzi al biasimo degli uomini. Pure la voce popolare ha grande potenza. Ma chi non è invidiato non è d'invidia degno! Ma devi pur sapere che non spetta a una donna
bramare la contesa. Ma chi felicità raggiunse, pure conviene farsi vincere. Forse tu pensi che a ottenere questa vittoria meriti una tale disputa? Lasciati persuadere. Tuttavia volentieri concedi che io prevalga. Decreto. Un servo sciolga più presto i miei sandali. La donna straniera che qui vedi, cortesemente accogli. Un Dio da lungi guarda con animo benigno chi con mitezza comanda. Nessuno accetta volentieri il giogo servile. Questa, fiore scelto fra molti tesori. Dono dell'esercito! Poiché mi son piegato ad ascoltarti in questa brama tua, mi inoltrerò nelle sale del mio palazzo calpestando i purpuri tappeti. Esiste il male. E chi può inaridirlo? Molta porpora alimenta il succo prezioso e lo rinnova e lo alimenta. Perché tinga le vesti! Perché un lamento tale hai tu innalzato evocando il losso? Ai, ai, ai me, orrore, Apollo. E per di più con le sue grida invoca il Dio, al quale il rito non concede d'essere presente quando si innalzano lamenti. Sembra predire le sventure sue. Il divino influsso Apollo, non vien meno la sua mente di schiava. Apollo, signore delle strade, distruttore mio, ai, dove mi hai condotta? A quale casa? A quella degli Atridi. Proprio una casa colpita dall'odio dei numi che molte colpe segrete conosce, infamie di stragi fra consanguinei, sì.
vittime umane e il suolo stilla di sangue. La straniera quale cagna buone nari è sulla traccia di coloro di cui troverai il sangue. Mi fanno convinta le prove che io vedo questi bimbi che piangono la patita uccisione e le carni arrostite che un padre ha mangiate. Te lo giuro, a noi giunta era la fama della tua gloria come profetessa, ma noi di nessun vago andiamo in cerca. Questo proposito tu vuoi compiere mentre lo sposo, compagno di Talamo con la lacrime tergima. Come disvelerò di tutto il culmine già, questo sarà presente fra breve. Di ciò il senso profondo ancor non colgo. Ora, dopo gli enigmi, in imbarazzo mi trovo in causa di presagi ciechi. Ah, vedi! Vedi! Dalla! Vacca! Il toro trattieni lontano! In mezzo ai pepi lo afferra e lo colpisce con lo strumento dalle nere corna e subito cade nel bagno ricolmo d'acqua. I detti tuoi io vedo come immagine di sventura. Ai, o meta, alla quale un destino funesto me infelice ha condotta, ora la mia sventura proclamo. Ai, nozze di Paride che han rovinato i miei cari. Limpida acqua del patrio scamandro, in quel tempo, lungo le rive tue, io, infelice, crescevo da te nutrita. Ora invece, presso il cocito e l'idia che rontei, come penso, presto canterò i vaticini miei. Mi sento colpito nell'intimo da un morso di sangue mentre proclami i tuoi tristissimi mali che una sorte di crudo dolore ti infrisse. Ai, sofferenze, sofferenze della città completamente distrutta. Ai, sacrifici da mio padre offerti per conservare le mura, quando animali innumeri dei nostri frati erano uccisi, ma non offrirono rimedio alcuno per salvare la città dal subire la sorte presente. Io, quindi, dolorante nello spirito, tosto a terra mi abbatterò. Non v'è scampo, no, certo. Ospiti miei, quando sia giunto a sua pienezza il tempo, è
giunto il giorno estremo. Se fuggissi, sarà meschino il mio guadagno. Soffro, oh padre mio, per te e per quelli che sono i tuoi nobili figli, ma poiché sono pronta a morire, fatemi questa testimonianza. Chiedo in preghiera all'ultimo bagliore del sole che i vendicatori miei, nel medesimo tempo, a coloro che mi avranno uccisa, una, sì, orrenda sorte come pena impongano per la morte di una donna schiava, annientata con lieve sforzo della mano. Vicende mortali, se son prospere, con un'ombra sconvolgerle si può, ma se avversa è la sorte, umida spugna con un colpo distrugge il bel dipinto. E un dolore provo più per questo oblio che per la morte mia. Agli dèi chiedo la liberazione dalla presente pena. Da questa vigilanza che di anno in anno a lungo dura. Compio questo dovere nel giaciglio che col suo abbraccio mi offre degli atti. La liberazione
dalle mie pene giunga all'improvviso brillare della tenebra, del fuoco, apportatore di una buona novella. Salve, o fuoco, e la diurna luce nel mezzo della notte anneride e impone il sorgere di numerosi cori in arco. Ridi, il tetto, solo, proprio come un cane. Imparai a conoscere. Colta dei notturni astri, quei fulgini sovrani che l'inverno, l'estate portano ai mortali, stelle che insigni stanno in mezzo a lei.